Ciao a tutti amici, qui è Diego! Come sentite, questa canzone oggi siamo su Just Dance! 2014, più avanti, scotterò anche il 2016. Quindi oggi faremo qualche canzone, come prima per essere inscritti sottofondo, cioè Head Power, di Justin Bieber, Fit Will I Am. 3, 2... 3, 2, 1... Go! Allo! Alla prossima! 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 No faccio più che prende ieri anu, tote normale. Stai, sono stani, non facciamo prendere 5 stani, eh? Non lo faccio, ma fai un pizzo. Grazie. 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 5 stelle finali raga. Voi non mi credete magari. Ma, no, osservate. Contatene. Avete visto? Ma qualcuno non mi crede. Non posso, sto facendo un video. No, devo fare un'altra canzone. Sono più o meno due canzoni in ogni video. Scusate raga, devo andare. Devo fare un favore a mia madre. Un minuto. Guarda, forza. No, non mi credete ma boba. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ma wait, ma wait, ma wait. And my life is in my life, oh. Ma'am, ma, ma. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hum, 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 hum. Can I love it? Ma, ma, ma. Grazie. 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 A te calci un pochino che mi saque non lo sentirete. Grazie. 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 ma tu fatti gente con me pura tela l'acqua col più bene ma tu fatti gente con me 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 oggi vi saluto balalaluluuu